Basta! Non ti sto facendo nulla, sto solo vedendo se scende la testa. Appena ho iniziato ad urlare, a gridare, mi ha preso proprio il totale panico. Dopo sono riuscito fuori a prendere la boccata e ho detto no, devo rimanere fino all'ultimo. Dai, spingi bene, spingi giù, dai! Spingi, spingi, brava, brava! Tiratelo fuori! Ecco Diego! Tiratelo fuori! Che bella fuori Diego! Mo vieni, mo vieni, mo vieni, e mo vieni, e mo vieni. Penso che Alessandro si fidi a lasciarmi da solo con il bambino. Ci manchierebbe. Non mi fido.